Salve a tutti, come avete letto dal titolo, oggi siamo in questo video per unboxare la mia nuova tastiera da gaming, ovvero la Logitech G512 Carbon. Ecco qua la scatola, davvero molto bella e devo dire che la scatola è fatta molto bene. Ora proseguiremo ad aprirla e credo che vi metterò la visuale da vicino. Allora, eccola qua la scatola molto più da vicino, ora si dovrebbe vedere meglio. È la meccanica con gli switch marroni, quindi con gli switch dovrebbero essere in teoria quelli più silenziosi di tutti. E ora io direi di andare ad aprirla da qua con il nostro magico taglierino che in ogni unboxing non può mai mancare. Ok, sono riuscito a rimuovere lo scotch senza danneggiare ulteriormente la scatola e ora c'è una scatola dentro alla scatola. Guardate un po' qua, questo è il Big Troll. No, scherzo, ovviamente è una tastiera di marca, quindi non dovrebbe essere una brutta scatola, quindi anche un'altra scatola nera. Ora apriamo di nuovo ed ecco qua la nostra tastiera da gaming nuova. Ora andiamo ad estrarre il contenuto. Sì, come si fa? Ok, qua c'è il coso con i cavi, mentre di qua, eccola qua la nostra tastiera. Mamma mia, pesa veramente un botto. E qua dietro non so cosa sia questo. Ok, vabbè, andremo a vederlo appena toglieremo il nastro. Ci sono due USB. Questo perché nel retro della tastiera, ovvero qua, ci si può attaccare il mouse al posto che attaccarlo nel computer, quindi è molto comodo. E in più io ho già un mouse Logitech, quindi mi dovrebbe tornare molto utile questa cosa. Dunque, ora devo togliere questi strati di scotch. Ok, cioè più che scotch questa è una pellicola, quindi andiamo a togliere la pellicola e ora sentiamo subito il feeling della tastiera. Allora, materiali devo dire molto belli, perché questa dovrebbe essere plastica, quella dei tasti, e invece la base di sotto, sì, sotto i tasti è di ferro, mentre nel retro sì, è plastica normale con della gomma ovviamente. Quindi plastica gommata davvero molto utile, e utile anche, cioè sono anche questi cosi sul retro, queste clip sul retro per mantenere la tastiera alzata. Ora non si vede assolutamente niente, quindi andrò a farvi una visuale diversa. Eccola qua la tastiera. Ora andremo a provare anche nell'altra stanza per appunto attaccare al computer. Test veloce degli switch marroni. Spero che si sia sentito bene, in caso lo rifaccio sentire dopo anche col microfono. Quindi verifichiamo che ci siano gli switch corretti. Ecco qua. Sì, ci sono gli switch marroni, quindi ora andiamo a rimettere subito il tasto perché altrimenti è un danno. Quindi bello il feeling, mi piace molto questa tastiera. Poi andremo a togliere anche la pellicola qua dalla G appena la sposteremo nella postazione. Poi i frecce direzionali davvero molto comode, della dimensione corretta, quindi bella tastiera. Feeling del tasto spazio e dell'invio, bello, mi piace. Ora mattoncini, andremo un attimo di là a provarla e vi farò vedere anche tutte le impostazioni di luce e il tasto nel gaming. Allora, innanzitutto andiamo a togliere la vecchia tastiera della Trust Gaming e direi che possiamo anche andare a buttarla nella spazzatura. Guardate qua, veramente schifo, c'è scritto meccanica ma è membrana, quindi buttiamola subito. Ed ecco qua la nuova tastiera che ora dovrò andare ad inserire nel cable management qua in basso. Ci vorrà un bel po', ma ci vediamo tra poco. Ok, in teoria io la tastiera, come avete visto, l'ho attaccata, però se io clicco, cioè effettivamente, allora nel senso, sì, ora non si vede magari il tasto Windows, funziona, però
non ci sono le luci, quindi credo che debba collegare tutto al software e mi sono dimenticato di attaccare il mouse, quindi ci vediamo tra poco. Ok, ho recuperato il filo del mouse, quindi in teoria dovrei solamente attaccarlo qua e dovrebbe funzionare. Ecco dov'è la porta USB. Eccola qua. E il mouse si è acceso e si è già configurato con il software Logitech, perché appunto anche il mouse è Logitech come la tastiera. E ora possiamo andare anche a rimuovere questa pellicola che non se ne vuole andare. Ah, ok, pellicola rimossa, quindi ora la andiamo a mettere un attimo qua. Non la trovo più. Ok, eccola qua, la andiamo a mettere un attimo qua. Mi devo ricordare dove. Ok, mi devo ricordare che si trova qua, così poi la butterò. E dunque, ora è il momento della verità. Ok, momento della verità, che a quanto pare è davvero il momento della verità, perché è apparsa qua sul software Logitech. Ora non si vede perché c'è la mia cam, quindi la vado un attimino a spostare e magari la mettiamo di qua. Sì, allora come potete vedere, a parte che ho gli occhiali che mi si stanno appannando perché qua fa veramente caldo, e comunque le luci non vanno. Perché da Opera GX mi dice che cavolo è successo? Eh, ok, piccolo problema tecnico, ci vediamo tra poco. E dopo mezz'ora di ricerca bastava andare qua e cliccare questo per attivare e disattivare il controllo di Opera GX dalla tastiera. Non ci posso credere. Comunque, ora la tastiera è finalmente accesa, ve la faccio un attimo vedere con il telefono. Eccola qua, la tastiera accesa, ecco magari ora mi alzo il microfono. Eccola qua. Devo dire, tasti veramente ben retro illuminati. E ora vabbè, vi faccio vedere giusto qua la schermata di tutti gli effetti che ci sono. Tipo se io metto effetto circolare Oddio, che figo. Quello che vedete a schermo è quello che effettivamente c'è qua sotto, quindi non c'è niente di diverso. E... Bello, mi piace. E ci sono tante, ma tante impostazioni tipo respiro. Bella. Poi colore onda, questo è bellissimo. Colore onda veramente spettacolare. Poi cosa c'è? EcoPress. Ah, ok, io sto cliccando in questo momento i tasti e loro si stanno colorando. Ok, figo. Poi cosa abbiamo? Starlight. Ah, che si illuminano i tasti a caso. Perfetto, e posso scegliere pure i colori e tanta roba. Poi c'è campionatore schermo. Ah no, campione colori sullo schermo, lasciamo perdere queste cose qua. Visualizzatore audio, quindi se io dovessi mettere una musica qualsiasi, in questo momento ho messo una musica di Brawl Remix. Ragazzi, mi dispiace, ma questa è la visione migliore che io possa darvi delle mie mani. Ora, vabbè, magari andiamo di qua e cominciamo pure. Allora, devo cominciare sto parkour. Come si comincia? Mettiamo magari medium maps. Questo è giusto un test. Quindi al massimo vi dico... ok, come si fa però a cominciare? Mannaggia. Ok, ci sono, siamo finalmente riusciti a cominciare. E quindi sto parkour come funziona? Ah, devo cliccare la pressure plate che mi porta da nessuna parte a quanto pare. Ah, mi sta proprio respingendo. Ah, giusto, devo andare di qua, quindi vediamo un po'. Jack point click. Perfetto, possiamo cominciare con questo parkour. E ho già failato. Bel test della nuova tastiera. E... Ah, c'è dell'acqua, sì, certo. Ok, vi devo dire che questa tastiera è buona, ma ovviamente io non riesco a fare un parkour, mi sembra un altro discorso, però ci siamo riusciti per ora. Quindi ora in teoria presumo che io debba saltare da questa parte. Allora, tra tutte le cose, perché poi per i parkour di Minecraft dovevo provare. Oddio, prima non l'avevo vista. Eh sì, prima non l'avevo vista, ve la faccio vedere dalla cam dal telefono. Questa opzione è un'altra opzione che è quella che cercavo, che quando clicchi si illumina tutto. Ma sì, allora qua cambia veramente tutto, non l'avevo ancora trovata, quindi
GG per la tastiera, bellissimo, bellissimo veramente. E niente, quindi spero che il video vi sia piaciuto. Questa è stata la mia recensione su questa tastiera. Io vi dico di acquistarla, veramente molto bella. Vi lascio il link qua sotto in descrizione. Spero che questa recensione vi sia piaciuta e ci vediamo alla prossima. Ciao!